troppo banale pensare che con la morte muore la vita. Avviene qualcosa di più grande, di spaventosamente più grande. La morte ci rivela che non siamo mai esistiti. Ecco perché ognuno di noi si ribella a ciò che siamo e che non vorremmo essere, dei mortali. Ma bisogna ubbidire e sapere a cosa non serve. Si ubbidisce alla morte da sempre e per sempre. Gelida o ardente, la morte benda la vita e il tempo con petali di rose, e noi non abbiamo tempo né per nascere né per morire. L'unico tempo che abbiamo è nell'attesa della morte. Nuda o vestita, la morte è vedova di se stessa. E noi orfani della libertà, e come potremmo essere liberi? Come possibile essere liberi se non siamo liberi di decidere né la nostra nascita né la nostra morte? Apparteniamo al gioco, a questo gioco, perché è a questo che appartiene il rimorso della morte. La morte può su tutto, anche sull'amore, ma l'amore conosce solo nascite. Nascere già di per sé è una ribellione alla morte. Nascere è ribellarsi alla morte. E chi ha creato la vita non può aver creato la morte. Ma anche la morte nasce. È angosciante dirlo, ma nasce con la nostra stessa vita. Vita e morte nascono insieme, nello stesso grembo, nello stesso istante. Ne so che morirò, ma non ne sono intimamente persuaso. Se ne fossi intimamente certo, non potrei più vivere. E so anche che quando morirò, sarà la morte a soccorrermi. Dio come sempre sarà in ritardo, e per farsi perdonare dei suoi eterni ritardi porterà in processione la mia morte. Ma un diluvio di bestemmie, mentre Dio porterà in processione la mia morte, questo piccolo premio, insomma. Ma cosa succederà? Nell'atrio dei pusillanimi, nelle orge domenicali, cosa succederà? Si alzerà un diluvio di bestemmie. Sarò degno, almeno sarò degno, almeno di morire. Gracias.